Presente, docile, chiede. E se la sincera e allora rispondi a sforzare la tua voce, alla parola di speranza. Voi prime in voce, sorelle. Figlie di Zeus, divina Atena, divina Atena e Artemide, protettrice, protettrice di Tebe, nella gloria della sua corona, te Apollo, Apollo, lanciatore di frecce, lanciatore di frecce, apparite, apparite, guarda gli ammucchi, pensavo che della morte. Aggredisce il fuoco che scampa alla notte. Scampaci mare su Zeus, brucialo con il fulmine di cui sei il re. Brucialo con il fulmine di cui sei il re. Nuovi figli di Cadmo l'antico. Perché coi rami fasciati di lana state qui sulle soglie a supplicare? La città spira incenso e canti di morte, e io son qui per non accontentarmi di voci altrui, qui di persona, a sapere. Io, Edipo, di cui tutti sanno il nome.
Tu dimmi, l'età ti autorizza a parlare. Che cosa desiderate o temete? Sarei colpevole se alle vostre suppliche negassi aiuto e pietà. Edipo, nostro capo, guardaci radunati agli altari. Alcuni ancora immaturi al gran volo e vecchi sacerdoti, altri come me, che servo Zeus. Nobili adolescenti e tutto il popolo qua e là, per le piazze, ai templi di Pallade, con le bende e i rami, spiando profezie fra le ceneri dell'Ismeno. Perché tutta Tebe, guardala, annega nei gorghi della tempesta cruenta. Cadono sterili le corolle dei frutti, i buoi sul pascolo, i nascituri nei grembi. Come un dio del fuoco squassa la città l'orrenda febbrilità del contagio, ne svuota le case stiva di lamenti, le cupe stanze dell'Ade. Né io, né i più giovani, vada, pensiamo che tu sia un dio. Le nostre suppliche vanno al primo cittadino, arbitro naturale d'ogni vicenda comune ed ogni condotta dinanzi ai colpi del volere divino. Appena giunto fra le nostre mura, Edipo, tu ci riscattasti dal tributo della Sfinge, dal suo feroce cantare. Niente di noi, nulla di nulla sapevi. Era dunque, pensammo, perché un Dio ti guidava che ci salvavi. Ebbene, Edipo, salvaci. Oggi, con divine o umane risorse, salvaci tu, il più forte. La mente, che è giusto consultare nell'ora di emergenza. Guarisci questa città. Ricorda che ancora ti chiama suo salvatore. Perché salvarla allora? Sei regnato per assistere al suo ricadere. Dalle fermo sostegno e sii uguale al te stesso che un giorno seppe renderci felici. O vuoi regnare su una città spopolata, rocca di morti, nave senza equipaggio? Le vostre pene, mia gente, le so, e i desideri e il male che vi strazia. Ma fra tutti sono io il più infelice. Perché il mio male non è solo il mio, come per voi, bensì il male di ognuno. Il mio, il vostro, quello della città. Non avete dunque svegliato un dormiente. Il molto piangere e il molto riflettere mi hanno già dettato l'unico rimedio. Creonte di Menecio, mio cognato, sta interrogando Apollo in Delfo sul modo, parola o azione, che salvi la città. Anzi, impaziente di obbedire al Dio come devo, mi angoscia il tempo che passa, la troppo lunga assenza di Creonte. Proprio in questo momento lo segnala. Apollo grande manda con lui parole di salvezza. Lo vedo, e sembra lieto. Raggiante, sì, di notizie felici. Perché quelle fronde da loro, altrimenti? Ora sapremo. È qui, mi può udire. Figlio di Menecio, cognato. Il verdetto. Buono. Le disgrazie trovano a volte soluzioni e conclusioni felici. Dici l'oracolo, le tue parole per ora non danno né sgomento né coraggio. Devo riferire in privato o in presenza di tutti. Per tutti io mi tormento, più che per la mia vita. Parla qui. Ecco la voce di Apollo, il suo chiaro ordine. Sia mondato il miasma
che da tempo ci avvelena e che noi, noi stessi, alimentiamo. Come fare per guarirne? Qual è la sua radice? La morte che ci insanguina si riscatterà con la morte o l'esilio. La morte di chi? L'oracolo, chi accusa? Mio signore, prima di te fu capo di questa terra il re Laio. Lo so, senza averlo mai conosciuto. La morte di cui si parla era sua. Suoi gli uccisori, quelli che dobbiamo colpire presto per placare l'oracolo. Dove sono? Dove trovare le tracce di un crimine così antico? Qui stesso. Cercando troverai, fu detto. Ti sfugge solo ciò che trascuri. E morì in casa o fuori, Laio? Forse in terra straniera? Andava a consultare l'oracolo. Così ci disse, ma non tornò mai più. E non c'è un testimone del viaggio da interrogare? Dimmi. Morirono. Tutti tranne uno che fuggì spaventato. E riferì soltanto un dettaglio. Dimmelo. La speranza si afferra anche a un'inezia per ricostruire il tutto. Parlò di un gruppo di ladri. Delitto non di una sola, ma di molte mani. Ladri di questa audacia. Il danaro li istigava. E da Tebe, certo, qualcuno. Ci fu questo sospetto. Ma i mali di allora sotterrarono l'indagine sulla morte di Laio. La giustizia per un re ucciso, che mali? Il canto ambiguo della Sfinge, signore. Il ricordo di un oscuro male sbiadiva, cancellato da un altro, fin troppo vivo e chiaro. Ma chiara luce farò io dall'inizio. Febo, e tu con lui, ha iniziato il processo per vendicare il re. Mi alleerò con voi contro il colpevole e per il mio vantaggio, per proteggermi, che con la stessa mano chi ha ucciso Laio può attentare anche a me. Lasciate ora i gradini e gli altari. Raccogliete i rami e le bende e radunate tutto il popolo tebano. Farò, se il cielo aiuta, ciò che è possibile. Insieme a voi, tutti, o salvi o perduti. Andiamo, figli. Abbiamo la promessa che volevamo. E Febo aggiunga il suo aiuto al responso che ci ha comunicato. Parola, parola di Zeus. Di quali parole sei l'eco rifratta da Delfo tutt'oro sulla splendida Tebe? Trema ansioso il mio spirito. E a te, Apollo guaritore, riverente e docile chiede: che sorte ci aspetta nel tempo e nell'ora? Rispondi, immortale, aurea voce, parola di speranza. Voi prime invoco, sorelle, figlie di Zeus, divina Atena e Artemide, protettrice di Tebe e la gloria della sua rotonda agora, te, Apollo, lanciatore di frecce. Apparite! E tre volte salvateci dalla morte, come un tempo scioglieste dal fuoco d'altra peste la città. Mali su mali, è su tutti il male infetto, e non vale più a difesa la mente. Senza frutti la terra, le doglie delle donne non lenite dal parto. Morta. Guarda gli ammucchi. Pensavo della morte.
morte. E però senza patto c'è la morte. Apparite! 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 Apparite!